Tu hai anche un bellissimo progetto musicale Nasce la passione da quando ero piccolo perché mio papà è un musicista Un cantautore, ha sempre fatto musica, ha scritto tante canzoni per anche artisti affermati della sua epoca Tra cui un inno della Roma Che è stato un inno ufficiale della Roma negli anni 80 Scritto insieme a Lando Fiorini, cantato da Lando Fiorini Che è Forza Roma, Forza Lupi Che ancora cantano allo stadio E' uno degli inni che vanno allo stadio, prima di quello di Venditti La mia passione per la Roma e per la musica nasce da mio padre Che nascono da mio padre che ha scritto tante canzoni Tra cui questa bella dedica alla Roma E quindi io mi sono ritrovato a piccolo nel 2001 Quando abbiamo vinto lo scudetto Insomma ai festeggiamenti C'è stato un grosso festeggiamento con Lando Fiorini Che cantava questa canzone sul palco C'è una foto con Bruno Conti che mi tiene in braccio E cantavamo la canzone 2001 avevo quasi sei anni E infatti poi in una mia canzone Ho fatto una piccola citazione Al 2001 e a Batistuta Che è uno dei miei calciatori preferiti Di quell'epoca Ti guardo e esulto come dopo un gol di Batistuta nel 2001 E beh Claudia una dedica migliore di questa esiste Voglio dire no